buonasera buonasera belle gnocche e ciao anche i belli gnocchi e soprattutto non so più niente non si capisce più un cazzo e zona rosa e zona gialla e bavangolo capisce più un cazzo grazie a daxorel per la sub questo l'ho capito e grazie anche a niche glitch 16 come le volte che ho ascoltato la sua canzone scherzo l'ho ascoltata molti più grazie grazie a robai che regala la suba gildius gentilissimo lo ringrazio per bacco è una bella che paura me l'ho scordato la bella persona eccoci qua eccoci qua grazie al muflone errante anche se ho letto muflone arrapante che non c'entra né per i 17 mesi buonasera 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 come andiamo piaciuto il backstage subscribers il video sarà ancora più lungo perché devo fare il cappello iniziale e metterci anche il placement che non mi ricordo non me l'hanno ancora dato in realtà mi hanno detto sì sì guarda che adesso ti facciamo fare il placement e lo metti e però mi ha mandato alcun tipo di informazione qua niente basta non so io gli ho lasciato il buco come quanto è lungo questo vlog quanto è lungo figa sono 20 minuti senza il cappello iniziale mazza una bella sleppa nei denti però bello gabrie ha detto che il miglior weekly che abbia mai visto e io gli dico grazie il cazzo sono tre mesi altro che grazie a domai dell'arise per i 26 mesi il cacciateste per i 5 finalmente siamo a 5 come i nuovi mesi rock down daie no cazzo speriamo di no soltanto cinque mesi e domitilaris torna con un 100 beats buttateli così giusto per io lo ringrazio grazie al gallo storto buonasera gattone si copra bene che dopo farà freddo eh sì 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 infatti ho chiuso la porta grazie a scaio il prossimo mese per l'anniversario ramen in piazza treviso non so se è una bella idea non so se è una bella idea scherzi ma mi sa che va a finire davvero così è guarda guardate lo sbadiglio ma sono uscito di casa sette volte sono stato a lidl ho comprato un sacco di cose non quelle sane però ho preso ho preso le patate che erano il pasto del cazzo c'ha quel nome strano che però è bello non contrabbandiere il pasto del furfante dovrebbe essere fa morire da ridere in realtà sono delle patate speziate alla paprika però la razione del furfante forse una roba micidiale muoio da ridere grazie a bones 10 come il voto a bowel trouble una buona live faccia attenzione a tutta questa neve starò attento promesso grazie a canon buonasera dalla zona rossa siamo a due come le dita di una mano no cerchi da morire contro gli orsi l'ultima volta mi è andata un po' di sfiga grazie a biste per i suoi tre mesi se viene a lidl di badia polesine ti faccio io il conto alla casa non so dove sia è in germania il polesine francia ma con grande piacere genova le patatine al tartufo mi fan caccare perché mi fa caccare il tartufo questa è una gran verità una gran verità lontana il polesine vicino a padova sa di gas il tartufo è vero confermo lo hanno usato buonasera buonasera vicino a rovigo ho capito ho capito frigo e beh grazie a gas per i suoi 25 mesi mamma come passa il tempo non dirlo a papà però sempre una partita ragazzi sempre una partita perché la facciamo durare 50 minuti che ormai è diventato l'orario magico stasera ci sarà anche l'umidiccio e io a breve adesso lo faccio entrare aspetto che finisca il train che finirà a livello 5 per forza di cosa perché ovviamente vi subirete come dei folli da ora in poi per sentire la sua voce e solo dopo che avremo raggiunto le 150 mila sub farò entrare solo umido altrimenti lo permabanno dal canale grazie a gas mamma come passa il tempo ma l'ho già letto perché mi esce due volte che tra l'altro ha fatto 25 mesi come il natale lillo gli occhi pazzi grazie mille per la sua sub e grazie anche a faizi per i due mesi come i neuroni che mi sono rimasti in testa beh meglio di uno grazie a danni per i 43 mesi è tornato oh cos'è sto casino merdoso senti qua mi si parcheggia sul tetto calza giallo no non lo permabanni è un tipo così simpatico non me ne frega niente ci vuole un po' dragon ci vuole un po' hai messo anche il numero grazie a mister m likes per i suoi due mesi grazie per la compagnia signor gatto lei è stato il primo stile male quale ho subato due mesi di una lunga serie grazie lei è una persona molto gente e grazie anche a giu giu rellone per i 30 mesi e dottor fabio per il 100 bits qualche bit per live per la musina metto tutto via metto è tutto pieno il cammino può scendere dal cammino si però i cammini c'hanno un diametro grosso così oggigiorno non c'hanno più fatto che neanche da quelli grandi ci passavano spazio cammini magro lini passavano però minchia babbo natale difficile un buco del sedere grazie a ciccius per i suoi 48 mesi e dem news siamo arrivati a tre come grazie graziella e sua sorella è simpatico portale ha sempre avuto il teletrasporto hai ragione ricorda gente come si entra su disco va bene vi installate disco collegate il vostro disco al vostro account white e collegate il vostro disco a numero di tele dovete mettere su disco nel vostro numero di cellulare la verifica dovete mettere proprio il numero di smartphone dovete mettere la verifica una volta che avete avuto quello dopo un totto di tempo dalle 6 alle 7 settimane vi richiamiamo noi dai nel menu impostazioni trovate la entra qui e ti dice i canali consigliati collegati al tuo account che di solito sono quelli che volui e nel nostro caso quelli dove sei subbato grazie a jajo per i suoi otto mesi detto bene grazie a caire per i 100 bits per proporci di comprare l'enciclopedia e beh c'ha luca certo ci mancherebbe grazie all'orecchio nel vader per i suoi 300 bits ora secondo me l'aspettavo dopo sono dei cazzi miei grazie all'estat per i suoi 32 mesi abbiamo saltato una cacca? io ho saltato una cacca? no l'ho fatta prima sì l'ho fatta prima di venire in live sono sicuro ho fatto la cacca ho fatto i fatti tuoi no che abbiamo potuto avere il diritto di cagare quando mi pare ma guardate ma qua c'è ma vergoglio ma si sempre cacca ma quando? ma guarda adesso devo fare la cacca cosa sono? dov'è qua? no Tai versus Furies no non è project winter è eccolo qui Ti sparo in faccia Con un fucile così Grazie a tutti quelli che Per i 13 mesi E ancora non mi ha bannata per aver continuato a giocare Ad Animal Crossing Pocket Camp Perché non ho la possibilità di Distruggere il tuo telefono purtroppo Grazie a Mr. Flobba Per la subscription Allora, intanto creo la partita DLC Bello DLC Mappa per... Eh, però non ce l'ho con il DLC Io mi sa Round più brevi, mappa più piccola No, turni più lunghi Mappa più... Normale Eh no, però non so quanto dura Fai da host Hanno modificato delle cose, devo vedere meglio Vabbè, personalizza, facciamo personalizzata Mettiamo la 50 minuti, eccola qua Frequenzamento ogni 10 La sapute del super... Ah, ma mi ha salvato le cose che avevo messo io Ah, ma che bello Che bello Allora Sub Gatto Si chiama E la password La password E cos'è che era? La rileggo Ah, aspetta ho sbagliato Ok Host Ok, io chiedo al dottor Umido Nel frattempo di entrare Perché sarà... Entra il signor Umido Poi facciamo entrare Quei deficienti di Moremar Che si arrivano Che sono già in ritardo di due minuti Eccolo qua, Marco Ma dove sei? Ma me ti erai dato Ma come? Scusatemi Sono un imbecille allora Colpa mia Ma quante cose mi sono... Me è colpa Adesso ti dico, Marco Eh... Vi do la password su Telegram No, no, è colpa mia Assolutamente è colpa mia M'ero subito preso L'abitudine L'abitudine Eccolo qua Tanto Umido non sta entrando Perché è un povero deficiente Ah, perché non gliel'ho... No, gliel'ho mandata lui Per primo Sto un scemo Gliel'ho scritta prima che a tutti Chiedo scusa Chiedo scusa Chiedo venia Ma io mi sono perso un botto di roba qua Ma perché non partono gli alert? Grazie a Real True Epicness Che ha regalato la sub ad Aerojet Grazie mille Ah, i termos per il ride Che mi ero completamente perso Ma com'è successo? Ma non è partito Io non l'ho visto Sono costernato Mi sente? La sento Lei sente me? La sento, la sento Grazie a Lucerto Lux Per i 40 mesi E Trillion Dollar Burger Però la sento un po' scoppiettante Aspetti Laggante più che scoppiettante Dove cazzo stavo guardando, Gabriel? Siamo due ma in realtà La seguo da molto più Caro gattone Spero di recuperare tutto Grazie mille Trillion Trillion Anche le salve non si sono viste Ma che cazzo sta succedendo? Ah, si è rotto qualcosa Come laggante? Mi parli Mi parli Mi sente? Mi sente strano? Sento un po' di merda Sì E cerca la lobby La lobby si chiama Non mi ricordo più Si chiama Gatto sub qualcosa E poi Ci metti la password Ecco Moro Ciao Moro Prova Come si Però Sto parlando Sì Sì Parlami un attimo Ti parlo un attimo E Prova ad entrare Cioè Prova ad uscire e ad entrare Perché Adesso sei giusto No adesso è giusto Adesso è giusto Lo sentivi dalla live prima Che parlava di merda Ma secondo me è lui Che non collegava bene la testa Potrebbe essere Conoscendolo Chiedo scusa Non ho visto arrivare il vostro ride Ma zero proprio Che bastardo di merda Perché siete arrivati troppo in orario stasera È un disastro Dov'è Marco? Era a pisciare Quindi adesso un quarto d'ora Gli ci vuole Ma no Ma ha scritto in chat Una mano al pisello Una mano al telefono Grazie a Sgaram Per i due mesi di ficanza Dunque la partita si chiama Subgatto Subgatto Ma non è a pisciare Vedi che non è a pisciare Che qua È a pisciare Vedi Non sta trovando il multi Dov'è il multi? E in alto C'è gioca No a sinistra Devi fare Entra in una partita Poi sotto c'è personalizzata Cerchi il server Nella miriade Metti la password Che è S Il volume invece va bene? Sì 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 Tutto bene Tutto bene Grazie a Dara Manric Per i suoi 11 mesi Per i tre Non ho mai Ciao Marco Cosa vorrei fare Sì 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 Ciao Marco Marco Ciao Marco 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 Metto la password Dagli altri intanto Alza un pelino Lino ti puoi alzare Un pelo da solo? Certo Ma sei pazzo Io lo sento da Dio Sei tu che sei pazzo Lo sento anch'io bene Effettivamente Ma in chat Mi dicono che lui è basso Meglio? Sei uguale a prima Per me Quindi a posto così Ottimo Meglio Aspettate La prova a microfono Buono in attimo Marco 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 Vabbè Eric Cavaliere Ci parli Prova a microfono Un pelo più in alto Me lo può pompare Un attimino Cortesemente Un attimo Prego prego Abbiamo tutto il giorno Che ci vuole Si sente? Sì Si sente Non so Marco Ho dovuto impostare i tasti Aspetta Aspetta Che c'è il Cavaliere Parli Prova Mi sente? Sì dai Direi che lo sentite bene Lo sentiamo bene C Vada C Fettine panate Fettine panate Buonasera Buonasera Ok anche C Dere ok Niche glitch Vada Niche glitch Ah poi Accendo volume Eccolo qua Niche glitch Niche glitch Niche glitch Magari in due funzioni Non lo so Non lo so Che paura Che è stato Sono Mooney Per i nove mesi Niche glitch Ci parli Per favore Buonobo Cos'era? Cos'era? Che è verso demoniaco E' stato Buonobo lì no? No è stato Niche glitch Eh ok Adesso si Adesso si Ok Scusate Pingue Buonasera A posto Ci siamo Partiamo eh 3 2 1 Ah che paura Capitano Io lo so giocare Ma improvviso Ciao Non sta partendo Ah con l'AX Non devo fare Ecco In qualche modo Cominciamo bene Rinnovate l'abbonamento Se la prossima volta Volete essere tra questi Baldi giovani O no? Che palle Che adesso Il tasto è diverso Per parlare In games Grazie nero Un reto Per i suoi 14 mesi Complimenti a lei Complimenti a lei Per questo Tanto la metto Ah Direi che Il Un bagno di sale Mi sentite? Ok E' il dorsale sinistro Mi scordo Ma io chi sono? Ah ecco Allora Allora Siamo tutti grassi Ma tu sei grasso Io sono Con il vestito largo Io sono gigantesca Ma aspetta Ma c'è Halloween Guarda che c'è Halloween Auguri Allora C'è la buffa in arrivo C Aspetta Chi è che non sa giocare? Chi è che non sa Chi non sa giocare? Venga qui Allora Il nostro scopo È levarci dai coglioni Lo dico anche La gente a casa Dobbiamo salvarci Siamo in otto sotto un tetto E dobbiamo salvarci Ma alcuni di noi Sono dei traditori Fili di un androcchia Che ci vogliono ammazzare Io Ad esempio Non sono un traditore Quindi do pugno a Marco Ricordatevi di mangiare Di scaldarvi se avete freddo E soprattutto di seguire qui la mappa Raggiungi obiettivo Vediamo un po' Bisogna andare a sud È sotto È sotto Dov'è l'obiettivo? È a sud Aspetta Servono Otto rotelle E dieci schede elettroniche Ok Quindi otto rotelle E dieci schede elettroniche Grazie a Fixil Per i 45 mesi E cheer Per il 100 beats Chi urla qua? Chi urla sempre? Far casino Eh? Senti le voci? State tranquilli State tranquilli Che sterile No non sto con voi Che siete dei birbodi Lascia perdere Guarda qua Sta coppia di assassini Sono innocente gatto Sono innocente Vergognosi Aspetta Sono andato troppo a sud Non vedo neanche un bunker però No effettivamente Non c'è un cazzo Se seguiamo i cavi della luce qua Arriviamo Ok Seguiamo i cavi Seguo l'esperto Seguo Come mangas Ma fatto bene Ma come siete passati? Ma come siete passati di lì? C'è un buchino qua Però non portando a nessuna parte Forse bisogna andare di qua Ma secondo me Non si deve passare di qua È glitchato Non si fa E infatti Vedi che non ce la fa Ma con grande piacere Ma con grande piacere Grazie Raph Per gli otto mesi Troppo grasso Si apre? No perché bisogna fare L'altra missione Ok ok Però almeno sappiamo dov'è Sappiamo che è Dove siamo Completo sud Perfetto Dobbiamo cercare Un bunker Qualcosa Qualcosa da fare Effettivamente non sarebbe male Mi piacerebbe trovare delle armi Per ammazzarle Questi maledetti No la radio rossa Ancora non ce l'ho Almeno Mi sembra di non averla Cazzi Moro mi senti? No vedi Ah vedi c'è la radio Dei traditori Allora È già inclusa Nel pacchetto Abbiamo perso Un night glitch E cazzo Ci serve Night glitch Ci senti? Night E porca puttana Ecco venga venga Che ci serve per l'apertura Dove va? Non si intrometta Grazie al cervo Per 27 mesi E a te Dove per la sopra Ragazzi anche a desmo Per i 50 mesi Venga a premere Venga Occhio Vabbè Tanto dubito Che l'abbiano tradita Ma quanto stretto No Cos'è che serviva? Ingranaggi E circuiti Mi sembra Ok niente benzina Allora Lascio giù quella Posso sbirciare Da un'altra parte Sono incastratissimo Siamo troppo grassi Prego prego Vada Oddio Sto morendo di freddo Io me la do Me la do A gambe Sì Torniamo Devo riscaldare Bestia no C'è l'acqua Non passate in acqua Anche perché è brutta Di un colore brutto brutto Non è un ottimo Grazie anche a Giovanni Per la sub Ti puzza il culo Cazzo però Qua la vedo male Sto veramente perdendo Tutta la vita Per il freddo Non abbiamo raccolto Niente No dai Ho preso Soledamente L'arbetta bianca Qua ma Mi cura E non credo Mi cura In questo momento No in questo momento No Ma quanto ci siamo Allontanati Cazzo Però qui non si passava Si impegni che si passa Si impegni che si passa Non si passa più Ma come ha fatto a passare Lei Mi scusi Ma non è vero No Ma guardate Ah la vedo male Ma come si prendono le bacche Scusate Lo buttate per terra E raccoglie con la mano E raccoglie con la mano Scemo Ho freddissimo Ho freddissimo Dov'è la casa Dov'è la casa Dov'è la casa Io sono grasso Dov'è Ho freddo Eccola La baita Sto morendo di freddo Vabbè Nella casella est Nella casella est A estremo est C'è stato un osservatorio Che servono tre persone Per aprirlo Ok Prenditi qualcuno Non me Perché sto morendo Vada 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 Si organizzi Ha trovato Quello che c'è da fare Allora vada Vada Dove vado Amici credo di esservi bene Ah ragazzi Io ho degli elementi Li metto Li metto dentro il coso Li metto Avete riparato Io già ci ho messo Vieni qua Ah Fa freddo Amici Fa freddo E fa freddo Sì fa freddo Attenzione C'è C'è La situazione Fra 3 2 1 Occio E Occio No Ah no E' super freddo Mi sa La situazione E' super freddo Avete del cibo Perché sto malino Io avrei del cibo Ma non so come Pucinalo E l'ha droppato E' mio Con i fornelli Ragazzi ma se io Vessi fame Per esempio Ecco la fame C'è un pezzo di legno Qui cucino Il legno Ma ce l'ho io Il pezzo di legno Adesso Che nutriente Il legno E' ricco di fibre Ma io non devo cacare Devo mangiare Grazie a te Per i 22 mesi Quanto dura Sta merda Adesso Non lo so Secondo me E' colpa del governo Come? Vergogna E' ora di finirla Un sacco di roba Anche il fucile Sì I pezzi Sì Quindi mi stai dicendo Che hai raccolto Appositamente i pezzi Di arma Umido Eh? Dimmi di più Dimmi di più Spiegami meglio Questa cosa Non finisce Questa situazione Quindi ti sei armato Stai remando contro Ci vuoi ammazzare tutti? Ho preso un piccone Ringraziami Sulfur Che si suba Per il terzo mese Auguri Grazie Sulfur Grazie Grazie Ok possiamo uscire Ma come andiamo? Dove vanno tutti? Tutti est Eh vanno Vannolo E' stata riparata Tutta cosa Avrei bisogno Di un po' di pappa Me la piglio Non mi lasciare mai più Lino Due vengono con me Est Per aprire C'era il simbolo Del piccone C'era il simbolo E' solo un simbolo Io Due vengono con me Est Se no che apro Quanta Ragazzi Quanta roba manca Per far partire Non ti do un caso Ma raccogliti tu Dici Ma ho capito Ma scusami Marco Siamo stati Di un centimetro Alla basso Andiamo Cin Noi circuiti Grazie a winter buy Per gli otto mesi Stiamo cercando Per nutrirmi I circuiti Io li ho messi Nella cassa Apriamo qui Apriamo qui Moro Arrivo Arrivo Siamo ancora Allentati Alla pietra Circuiti qua A me però Servirebbero Quelle cose bianche Suona strano Però Inteso Eh Ragazzi Qui ci sarebbe Un'altra cosa Da aprire Qualcuno Non riesce A venirmi Vicino Ma perché Tutto quello Che dico Suona strano Grazie C Grazie Mi prezzo Per i tre mesi E pestalozzi Per i 25 Apriamo Apriamo Ma con grande piacere C'è un cazzo di utile Però eh E ho trovato Dei componenti Ah cazzo Qua c'è la cura Però Aspetta un attimo Che Allora Mi curo Così Ah Guarda come lo strofino Oh bellissimo Che miseria Ma cos'è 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 Dove sei La vuole lei Gatto La radiolina gialla Eh No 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 Tenga Tenga lei Tenga lei Che C'ho Mille robe A cui pensare Sto momento Dove cazzo Sei imbecille Davanti Davanti Arrivo Sono perso In realtà Cos'è Ah Cazzo Che che urla qua Cosa succede Cosa succede Che è Traditore Chi è Dov'è Non lo trovo Rika Ho un falcetto Spaventato È stato Un problema Chi è il traditore Qua Oh Ha iniziato Ha iniziato A capare Niente Niente Sparano Sparano Aspetta che Sparano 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 Moro ha piazzato una mina Sotto alla cosa La mina Aspetta Ma perché nessuno ti resta Aspetta È preso La macchia Curati Curati Ha piazzato Una mina Sotto All'altro Ha messo la mina Lui Come messo la mina Fermo Che sta succedendo Io me ne vado Cos'è sto casino Fermi Io vado dentro Cos'è sto casino Che cos'è Moro ha messo una mina Sotto all'edificio Che stiamo riparando L'ho visto E mi sta cercando Di ammazzarmi Allora Allora È uno contro uno È uno v uno Non lo so Sto cercando di capire Cos'è sto treno Che succede? Io ho riparato Ma cos'è il tre? Ah hai riparato Ecco cos'è il casino Eh sì Ok quindi adesso Dobbiamo andare Non lo so E come non lo so? Non era quella giù di sotto Forse quella giù di sotto Andiamo a vedere Tra io freddo Vado Scarso Scarso Non posso sabotare Ragazzi Mi sgrumano No aspetta Di qua è un casino Non passare di qua Di qua Di qua Di qua Dobbiamo cercare roba No di qua si passa Ma non si torna Lascia perdere Ma io c'ho fame Ma vaffa al culo Torno a casa Ciao Io devo rifarmi le bacche Gli animali non ce n'erano Ciao Marco Un piatto di pasta? Ma che vuole Ma no le bacche C'è qualcuno che ha del cibo? No Era una mucca quella Mettendo una tagliola Che così ammazzo Se passa un cervo Quel che l'è Magari Qualcuno che passa Non lo so Facciamo così Grazie Green Jacob Per gli undici mesi E la vedo ardua Queste qui sono abbastanza Arzilli Li vedo E che cazzo Che c'ho freddo Ma che cazzo Ma state andando a riparare La stazione meteo Imbecilli? La stazione meteo Certo Dov'è? Dovrebbe essere a sud Andate a sud A cercare la stazione meteo Imbecilli È nella casella a sud A sud Proprio Ok allora è quella che ho visto io prima Grazie a Tido Per la sub Comunque vabbè Nessuno mi ha creduto sulla cosa Più che altro Non è che nessuno ti ha creduto È che fino a prova contraria Non possiamo fare niente Hai spaccato tutto intorno Non lo so Maledetto Te chi ti ha messo le scarpe stamattina? Se le saranno Le scarpe Io non le ho messe le scarpe Guarda che neanche io Mi fai lo spazio Marco Che devo cucinare E fai di cucinare Che già non so fare niente Aaaaa Ciove E sono in magazzino Rubi? Stai rubando? Come il magazzino? Ma scusa Il magazzino non si può rubare tutto? Eh no È un magazzino per fare le robe Ah no Il magazzino dentro? No Non dovete rubare da lì Ragazzi a sud Bisogna andare a sud La presa sul personale Grazie a Peppe Per i quattro mesi Ok Vai Non abbiamo Aspetta Come faccio a prendere appugni? Io adesso Una volta che Con questo mangio E basta Ma non volevo mangiare Volevo prendere appugni Non posso? Eh Moro Non ha Non ha pazienza Purtroppo La faccio così E faccio così Eh sì Devo lasciare qualcosa a terra Stronzata Vabbè Allora Io vado Verso A sto punto L'airdrop Vediamo In cosa consiste il gioco Lo scopo del gioco È sopravvivere Praticamente Come vedi C'è un timer L'inalto Da mezz'ora Alla scuadere Di quel timer Tutti moriamo Lo scopo Dei giocatori È sopravvivere Lo scopo Mio E di Moro Che siamo i traditori È di ammazzare Tutti gli altri E salvarci Sono noi Cioè Possiamo anche Ammazzarci tutti Però Il gioco Si vince Nel momento In cui Sopravvivono Orca puttana Solamente I traditori Quanto questo è il gioco? Era in sconto A 6 euro Fino a poc'anzi Quindi consigliatissimo Soprattutto Perché i subscriber Possono giocare Con noi C'è qualcuno Che mi cammina vicino Chi è? Sono i lupi Cazzo no È un orso No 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 Mannaggia lui Ai lupi sono immuni a sta cazzata Non lo sapevo Nooo Perché? Ma che sfiga Non serve a niente Sta mossa Bevo l'energy drink Ok Cosa c'era qui di utile? La sega non c'era di utile C'è l'air drop Sì Sta arrivando Ci sono due lupi E un orso Un'altra Disturbo la radio Ok Disturbo la radio Degli altri E apro E apro L'air drop Oh finalmente Cos'è? Buono Ok buono Buono credo Non lo so Una mina Medikit Non so cosa sia l'energy drink E questo qua Pieno di roba l'air drop L'orso Ok buono Questa è tutta roba buona Ok Cazzo non ho potuto comunicare con Moro Perché ho disturbato le cose Ho sbagliato Cazzo non mi sono reso conto Cioè ho detto a Moro che c'erano Moro Su sotto Sotto Ho disturbato il segnale Per questo non ci si sente Ecco E io ho provato a fottere un po' di roba Ti serve da mangiare? No Vai all'air drop Perché è pieno di roba A destra Occhio Occhio all'orso E ai lupi Ok La differenza radio E' più attiva Ok adesso possiamo parlare di nuovo la radio E' più attiva E' più attiva Io mi vado a fare un'arma Buono arriva un altro Buono L'ho ammazzato L'ho ammazzato era una pitta L'orso Marc alto a destra Questo è un piquino Sono io Ciao Che cazzo state facendo? Ingranaggi? Eh no ho freddo ragazzi Devo andare in casa Come si scalda? Dentro la baita Non ho capito Ripeti? C'è il bunker qui Che si può più in due volendo Non so se si serve a noi Non so se è per noi o per loro quello Eccola qua Non c'è un cazzo Non c'è Che fa? Che fa? Che cosa si intromette? Stia distante stia Devo posare degli ingranaggi Credo No Servono agli altri gli ingranaggi Ragazzi Ma che cazzo ridi? Ma che cazzo Guarda te E va bene Ragazzi C'è una balestra Io ho preso un M16 C'è un botto di roba Io ho preso Anche io mi sono craftato l'M16 C'ho il veleno Ma non so dove cazzo usarlo Eh c'è qua la balestra avvelenata Anche non so Quella è buonissima Fa vomitar la gente No non posso avvelenare niente ragazzi Perché mi sgamano Ero lì Stavo toccando Devo avvelenare qua Non trovo più i tralici Dove sei i tralici qua? Arri qua Trovatevi subito Ripara No Sto giocando con gli abbonati Ti puoi anche autoavvelenare? Eh sì Sì Può capitare Troppi lupi Cazzo lupi Cazzo lupi Troppi lupi Cazzo lupi Non siamo ancora niente armati Non esiste una mappa Esiste Vedi quei quadratini in alto Tu vedi i nove quadranti Volumini Volumini Chi è? Chi è? Dove li porto gli ingranaggi? Gli ingranaggi devi portarli dove cazzo è? Dovrebbe esserci una specie di generatore che spacca scintille L'ho visto prima l'ho perso Cavaliere guarda che così perdi più tempo Non usare l'ascia Usa i pugni L'ascia è per gli alberi Serve il falcetto per raccogliere le robe Allora maniamo Però me lo piglio io Spostati che non ti voglio tirare un pugno Ma che cazzo è che vomita? Chi è che sta sbrattando? Che schifo Cosa hai fatto? Non lo so Mi sa che hai beccato il veleno La fe Eh ma non togli un cazzo di fame sta roba Se hai il simbolo di un teschio c'hai il veleno Sì E mo sono morto Torniamo alla baita Va là Ma che schifo No no ma resta lì Vaffanculo Merdoso Dove sei? C'è un orso? Ciao Grazie a caso per i 17 mesi Ma non mi posso curare? Ma che schifo Sei una merda sei Lo so Che? Signorina Chi ce l'ha? Vado a cuocermi questo Ok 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 Devo raccogliere per avvelenare Sto morendo di fame Grazie a Peter Master Per la sub Sono qua Dai vai a mangiare Lino Lino? Lino? Cos'è sto bordello? Ah Ho freddo Sto trovando delle bacche Come se sta a tagliare la faccia col freddo Cosa? Vai Sto crepando di freddo Eh vedete qualcosa La fate facile voi ragazzi Cioè Vedendo questo Perché questo Serve a risuscitare la gente Ah minchia Ma non decido dove andare? Ok Va bene Pensavo Funzionasse più Alla Mario No? Che ti dice Dove vuoi andare? Qui? Qui? O qui? Io decido Svela fuga? Che cazzo vuol dire Svela fuga? Oh Provo a fare svela fuga Ah Ah Moro io non ho capito Ma ho fatto svela fuga E mi ha detto Mi ha segnato quella cosa lì Grazie a Twinings 10 sabba Whoopi gold Gold drake Perdonami Porca di una miseria A Daci A Floddyjump A Beige A Max A Jojo A Ertaktro A Danzel A Lovegood A Jobs Ringraziate tutti Grazie mille Grazie mille Mi son perso Ma grazie mille Ma sto cosciottone È una bella persona È una bella persona E fa anche il tier 2 da dieci mesi Grazie mille Grazie mille Grazie anche a lei Birbant Che mi ero perso Per i cinque mesi Scusate Mi sono un attimino distratto Perché mi sono perso Ah ok Qui è dove ero prima Perfetto Qui c'è un alce Dai una bella persona Voglio provare ad andare a vedere lì dove c'è scritto svela fuga Dai una bella persona Una bella persona Nel culo È morto Marco È morto Marco? È una bella persona Grazie a Metal Dani Per gli undici mesi È morto per il lupio Perché qualcuno Li ha sparato Soltatissimo Grazie Non andare a vedere cosa c'è lì Sono curiosissimo Quanto guardo qui dentro No che avvelena Un sacco di cure Buono Mi bevo un altro Energy merda Sono curioso di vedere cosa cazzo c'è lì Ma non posso scendere di qua? Ok adesso sì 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 dopo sto con i buoni Adesso li ammazzo tutti Era giusto perché Guarda che qui c'è una roba E che probabilmente posso levarmi dal culo E vincere Scusami Grazie a Dierold Per gli undici mesi Ah ecco qua È chiuso però Ok Ah probabilmente qua Posso avvelenare Moro viene tutto ad ovest Viene tutto ad ovest Moro Viene tutto ad ovest Ma come sono superstiti? Ah no Ho trovato dove scappano Praticamente tutto ad ovest O a sinistra O a sinistra O a sinistra O a sinistra E ho trovato praticamente da dove scapperanno C'è praticamente una ringhiera Con fiarlo di bombe Tantissimo Ok Il problema però è che fa un freddoporco qui Eh c'è un fuoco a regno Non so Bevo la vodka Veste che imbriago Sono su un ponte lunghissimo io C'è un orso porca troia Però Però se ammazziamo l'orso Possiamo aprire un bunker Chi è? Io Vieni qui Cos'è? Sei caduto Che cazzo fai? Cos'è sto casino? Imbecille Vieni Vieni Dove vai? Un attimo Ah qua finisci a merda Ma il cavaliere Nooo Ma dai Morelli Sei un imbecille Ma porca di una puttana Ma porca di una puttana Ma è un ucciso Ma questo è uno strozzo Ma gli stavo correndo dietro per sparargli Ma questo non siamo Ma questo è quel coso raga Ma guarda adesso sta scappando Sul ponte Parca di una puttana Moro Ah no Che cazzo Cazzo Ciao Cazzo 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 Ciao gatto Ma t'ha fatto che le purate dal ponte Sììììììììììì Manca solo tu mi sa Sta attento che al ponte c confusion E c'è il ponte Nessun Io stava garono 당연emente con il ponte Ma il ponte è caduto purtroppo TROPPI LUPI Cosa fa? Cos'è impazzisce? Cosa si agita? Chi manca? Dove sei? Eh Manca umido qua Aspetta che gli do un po' di freddo Così lo ammazzo L'ho preso? Mi sa che non l'ho preso Vediamo che combina Forza Lino Ma lascialo stare Deve morire Ma no ma si salva Moro sparagli Moro sparagli Guarda te Guarda che si salva anche lui Moro sei proprio lo strozzo Si sbrighi signor umido Moro Moro Hai vomito Moro non è possibile Non so sparagli Che si salviamo Si Grande castello Sì Bravissimo E adesso chi manca Scusatemi Abbiamo tutti Non mi rispettete Per favore Eh moro mi sbrighi signor Scusatemi Dai io Povero Dai io Oh mio dio sta andando giù Mi dispiace Il sommergibile non è mio Non decido io Dai io Fatemi un attimo di posto Che ne so Io Dai e se mi attacco sopra Mi attacco alle antenne Va bene lo stesso Ciao Ciao Alla prossima L'aspetto qui Arrivederlo Arrivederlo Addio Bastardi Ciao Bella per te Ah che vitagrama Eh sì Sei veramente un imbecille Ma tu sei un imbecille Era perfetta Sei andato sul ponte Ma dimmi non andare sul ponte Che cazzo ne sapevo io Eh ho capito Dovevo fare la svelta Ma che vuol dimmelo E poi Lino Scusami Non l'hai ucciso Che cazzo vuol dire Che non hai ammazzato Lino Che non sa fare una sega Ma poi come fai a essere MVP Eppure MVP Ragazzi Se andate su risultati Potete mettere un pollice in su A chi volete E io non lo metterò di certo a Morelli Io lo metto a Lino Io lo metto a Lino Io lo metto Grazie a Palma per 26 mesi Eh ma erano veramente troppi lupi Allora facciamone un'altra Con la stessa password La ricreo però Noi facciamo una breve Ok Con le regole brevi Vado e ci vediamo lì Ho ucciso un orso a mani nude Ma poi a cagare vai Allora fai da host Facciamo questo Password Facciamo la veloce Ok Qua dice che è quella rapida Adesso vediamo Come cazzo ho fatto Guarda Ricordami Qualora avessi bisogno di aiuto E la mia vita Di prendersi d'amore Di non fare affidamento Su di lui Mai Come si chiama la stanza Non so Cerca gatto Solo umido Sederi di gatto Una roba del genere Sono scordato Risalve Ma bentornati Bentornati Cosa sto sentendo Lino cerca gatto E la trovi E' entrato Typhius Salve C'è che sta sbobbinando E non è arrivato Non è arrivato Moro però Mi senti Peccato Moro E niente E' niente Un traditore in meno Ti ho detto Moro vuoi farne un'altra Buona seppia Butto fuori uno se no Dimmi tu Buona seppia Da lei Da lei Ma che Siri che parte Vedere l'animazione Del salvataggio Che si vedeva Moro Morire sul pontile Vero Butto fuori Typhius Io purtroppo Ero in mezzo ai lupi Non l'ho visto Ho sbagliato bottone Ho sbagliato Cosa ho fatto Cosa ho fatto Sempre in mezzo Io ho provato a chiamare Cigatto in aiuto Ma è arrivato troppo tardi Justamente un gatto Contro il lupo Che fa Dovrei chiedere a qualcuno Che ha già giocato Magari di uscire Che così facciamo entrare Quel deficiente di Moro A chi ha già giocato Questa partita Grazie Non tu imbecile Tu devi restare Io lasciamo volentieri Tu è umido Dovete restare Siete gli ospiti Certo Esco io dai Vediamo in chat Vi auguro una buona Va bene Ci rivediamo La settimana prossima Ok Comunque è la prima volta Grinco in un gioco Incredibile Alta F4 Dai Moro Che paura Dai Fius Devi sistemarsi il microfono Però Grazie a Dani Preghi Per la Per 5 mesi Faccia È quello il problema Siete molto alti Ah C'ho un prurito E sì che mi sono lavato I capelli oggi Una roba incredibile Allora Adesso questa dovrebbe durare poco Non so quanto dura Però Mi ha messa breve Un quarto d'ora Un quarto d'ora C'è scritto Un quarto d'ora Un quarto d'ora In teoria È un massimo di mezz'ora Con la mappa piccola Guardiamo sta mappa Ma è piccolissima sta mappa Ma è praticamente già risolto Facciamo cose veloci Cercherò di dare spazio Un po' a tutti quanti Ragazzoni miei Farò giocare Di più persone possibili Un quarto d'ora Dura È vero Dove cazzo sto andando Perché? Non ho vogliato L'hai fuso molto alto Umido Ma che cazzo ridi Mi puoi dire Per favore Ma che cazzo C'ha da ridere Sempre sto scemo Di te si ride Per molti motivi Mi sposta l'alce Un mostro devastante Bisogna leggere qua Cosa serve Vado io Vado io Granaggi Chip e benzina Confermo 4, 4 e 3 4 in granaggi 4 chip 3 benzina C'è bunker bunker Ma qua è pieno di roba Di traditori Allora uno È moro sicuro Senti Non sta parlando Grazie a Dalleframe 37 Come il numero 37 magic Grazie mille No niente Sono pruritissimo Ma dite che può essere Lo stress Che fa venire Prurito la cute O che non bevo abbastanza Una volta Anni fa No Porca vacca Ci porca vacca Pidocchi Ma magari C'è un po' aggressivo No L'ho cambiato giusto oggi Magari Pidocchi Ragazzi Avrei risolto Cioè Avrei risolto Molto più facile Lo stress Può causare Psoriasi Ok E perché poi dopo Continuo a perdere pezzi Tipo forfora Però anche oggi Mi sono appunto Fatto la doccia Apposta Con lo shampoo Antiforfora Stai scausato da Moro Grazie a Danny Per i 39 mesi Mi piace Project Winter Sono contento Moro Irita la cute Dermatite Ma sono in testa Una volta Anni fa Di no Il prurito è veramente micidiale Mi sembra quasi di Cioè mi sembra veramente di averli i pidocchi Non li ho mai avuti in vita mia I pidocchi Mai Anche da piccolo Un carapace Ragazzi io ho trovato un posto dove si può aprire in tre Quindi mi scaldo e poi andiamo Marco è umido Venite Arrivo subito gatto Sono al tuo servizio C'è il cross platform Non è che sono così dentro Non credo ci sia per te Chi devo rispondere Si possono costruire Pezzi mancanti Aspettiamo il Ah no vabbè Ma io ho trovato Cosa stanno facendo sti due imbecilli Io ho fatto il piccolo Venitemi Venitemi Aspetta Eh che bestia Ho anche la pappa Andiamo Io ho tre baccate Zitti e seguite me Che so il capo Ma chi l'ha deciso sta cacata Di chi è la live È mia Va bene Ma come Ho le password Mi sono perso già Dov'è ma Ma dove è gatto Malino perché Ma imbecilli ma venite qui Aiuto Perché devo giocare con degli incompetenti Qui sotto Dove va Perché cambia strada Perché cambi strada Ma non urlare È tranquillo È tranquillo Sto facendo il traditore della vita Mi ha ucciso l'altro Eh vabbè gatto Io ti centro Scusa Sei fastidioso sei Eh l'ho perso Aspetta Sono pieno di dolbe Che cazzo Un cadavere mi ha appena tolto Mi ha dato il freddo Bastardo Questo è Morelli che è morto Ve lo dico io Come hai trovato sto posto Che è dall'altra parte dell'isola Ma esplorando No scemo Ma è lontanissimo Ecco Io vado al centro Marco prebi Bravi Prendo la pistola Che pistola è pistola Ma è tutta la pistola Ce ne sono otto Da me devi venire Scusami Raccogliete tutti i materiali Eh Ma io ho le mie cose Ho fatto la radio gialla È schifo Allora servivano Ingranaggi Che Non ho spazio Chi parla Ho preso I pezzi elettromagnetici Pronto Ciao Pronto Pronto chi parla Sono io Gatto Becine ma mi stai parlando Dalla radio Una scheda madre Ma voi Becine ma sono qui fuori Sì No Dobbiamo andarla a piazzare Andiamo Ma quanto c'hai messo per rispondere Perché C'ho l'altro coglione in radio Vabbè Ma aspetta un attimo Lino Dove l'hai trovata la radio gialla È nella cassa Quale cassa Ma questo si può uccidere Questo miflone Ma Andiamo Marco Ma anche tu lino E muoviti Sono Pesante Gatto Vuoi partecipare alla mia festa Ah guarda C'è un altro Che festa De che poi Ma di che cosa Ma Questo sembra Ma premi Dove va Guarda che giro largo Ma c'era bisogno Perché troi Sono Ci sono ingranaggi qui Raccogliete gli ingranaggi Ma io non ho Metti via che No Non prendi il perino Ho il piccone o l'accetta Devo svuotarmi qualcosa E butta giù il piccone Che non serve un cazzo Vabbè Vado a piazzare intanto Che c'ho anche un freddo bestia Sono tutto pieno Aspetta Lino Corso Un secondo Come mappa giornata Sto sbagliando strada No è giusto Ma avete riparato No hanno riparato Senza di noi Ho sbagliato Di qui Dove siete? Io sto andando a nord Come sei così veloce? Come Che senso? Ho sbagliato strada Ma sei troppo veloce Io non ce la faccio A starti dietro Ma dove cazzo è Lala Ecco qua Sto morendo di freddo Ma qui l'ho già riparato Guarda Serviva un cazzo Quello che abbiamo raccolto Vabbè Facciamo un falò Poi dobbiamo semplicemente Cercare il posto A posto L'eliporto Vabbè Non sarà tanto distante Questo eliporto Andiamo a cercare L'eliporto Moro Ma non sei morto allora? Sono vivo sono Perché dovrei essere morto? Eh Pensavo fossi morto Ho bisogno di calo No Sono moro Ah che bellezza Perché non posso farmi No Cosa crafti gatto? Non si possono craftare le armi Alcune armi sono bloccate Mi faccio il pompa Dove sono? Sopra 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 Ma quindi tutte le cose Che metto fai? Questo c'ha un'arma signori Eccomi Sono tornato amici Cercate l'eliporto Ho fame Cercate l'eliporto E una pizzeria Ti servono ancora? No Però lascia l'eliporto Non si sa mai L'asco la casa Put oppure ovest Io provo l'ovest Che viene con me? Le sai che desideravi? Di che? Cosa ho detto? Ne si vedono tre Ne vi solo due No non è vero Erano proprio bloccate Con il lucchetto C'hanno dato il freddo Fabio A ovest mi dice Sulla base di che? A sud non l'ho visto Rispetto a noi E noi andiamo a ovest Ma non ci stiamo Muovendo Invece me ne vado Ti inculi Addio lino Eccolo Trovato? Ma come di già? Sì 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 Qui è qui Qui è qui No non qui Più sotto Qui possiamo aprire Vabbè apriamo Vabbè apriamo Già che ci siamo Visto che ci siamo Sì È pieno di roba Però non ci serve Per ora Ma cosa c'è Il deserto qua? Lupo morto L'ha ucciso qualcuno? Eh Buona cosa Questi qua Sì li uccisi io Ah li ho uccisi tu? Ok Danno la pelle Da prendere Vabbè vabbè Adesso non ci serve Apriamo Mi puzza tantissimo Moro Mamma mia Se mi puzza tantissimo Moro Qualcuno mi sente Che roba Affermativo Io sento Penso Penso di sapere Chi è uno dei Traditori E chi è Chi è Ci dica Ho visto trasportare un cadavere Type Type Come si dice poi Ho visto trasportare un cadavere E dalla parte dove arrivava C'è stata un'esplosione Mi sono esploso E come cazzo si è Scusami È da riparare qua sotto Ah ok Cosa serve? Quindi può essere Bessica a freddo Cosa serve Fabio? Tre di ogni oggetto Tre benzina Tre ingranaggi E tre città Vabbè Torniamo Torniamo a casa Che ce li abbiamo Tre di tutto Servono tre per tipo di oggetto E ce li abbiamo dai coglioni Se sopravvivo Ok Se non sopravvivo Vi ho voluto bene Non si passa Non si passa Mi sa Grazie a Prio Per i 40 mesi Or no Ma guarda La decisione è fatta di cavo Ma come? E dai Ma come faccio a passare? Sta fuori via Ma cos'è? Ma che cazzo è Sto cosa? Ma guarda che muoio Ma non è possibile Ah è finita Perfetto Dai Io sto morendo di freddo Ma che cazzo ho fatto? Ho fatto il giro Ma è caldo questo? Ragazzi Io sono finito in un buco Mi sente qualcuno? Ragazzi? Mi hai trapolato? No Ragazzi aiuto? Aiuto? Sono finiti Però mi sa che non vivo Mi ha lasciato solo L'ho visto Vediamo se riesco a risolverla Ne dubito Ma Sì Arrivederci Eh no Ma tanto i legnetti Non mi sembrano un cazzo Non posso craftarmi il fuoco Muoio Muoio di freddo Eh ragazzi Io sto morendo di freddo Noi Utile No Eh muoio prima di arrivare Cazzo Oh Un fire Cazzo ovviamente Adesso che non Che ho lasciato giù Il legnetto Che mi serviva Por cattore gatto Che sfiga Eh no La mega bufera No Dai che la risolviamo Dai che la risolviamo Risolviamo La risolviamo Siamo i migliori La risolviamo Un legno mi ha dato Vabbè Lo accetto Grazie a Paninu Per il 111 bits Ok Ok Dai Almeno Ci stiamo salvando Easy Easy la risolviamo Ok Sono qui da solo No Ok Sono abbandonato dal mondo Faccio un po' Di cibo Ok Dov'è l'eliporto? È tutto a ovest Hanno sparato Avete sentito? Sì ho sentito qualcosa Allontanato Colpire tutti e due Una missione di sopravvivenza Ma poi dalla baita Qualcuno deve chiamare i soccorsi Va fatto da dentro la baita Credo O forse no Non lo so Sì sì dalla baita Cazzo Ok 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 Attizza uomo Buona Ok Io come cazzo la risolvo Adesso Aspetta Mi segna l'eliporto Magari posso andare a salvare Mi sa che l'ho chiamato l'aereo Ragazzi Avete chiamato l'aereo? Ragazzi Ragazzi siamo salvi? Ragazzi È verde È verde Vado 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 Via de collo No no Me ne sbatto degli altri Te Me ne vado da solo Merde Schifosi Ho sentito Addio Merde Me ne vado da solo Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Salvo No Aspetta Grazie Giacomo Per i 14 mesi Aspetta Sto passato Ho vinto Ho vinto Ma non c'ho aspettato Ma non c'ho aspettato Ero le spiele Sto arrivando Un tavolo buono che conosco Non ho trovato Non ho trovato Ma c'è Il muovo E' un muovo lino sono un fantasma ma ti ha ucciso moro perché era il traditore chi a me a chiunque io sono ero traditore ma mi sono clicciato in un cartello con i luci ma che cattivo uomo ma marco e moro mi ha ucciso moro e marco marco ecco e io invece sono scappato non sono morto però sono scappato con l'unico mezzo di salvataggio ma che basta sei proprio un infame dentro fuori e pure intorno ho vinto tantissimo solo io vabbè io giocavo per divertirmi dicono i perdenti no io giocavo io giocavo per a coppia tutti sul punto di vista un po' di morto c'è la risposta per attenzione del futuro non sono ancora in vita per il mio figlio non è vestito come me no ma non sono impostore lo trovato in una cazzo ma sta parlando di me sono morto che sono un po' l'importante è vincere un po' vinto e basso un po' chi ha detto ma il suo posto di stampo cazzo shorts per i 31 mesi e luke sparro sono scappato ho vinto ho vinto è cattivissimo ho scappato da sole sei proprio infame ho vinto sono sopravvissuto come no si sono andato via con l'ergottero ma che traditore io sono tranquillissimo che vita la prossima volta luke si aspettava due secondi ho vinto quindi io sono lo spazzino hai cucinato carne umana? no però dovete sapere una cosa mi sono trovato abbandonato da moro in mezzo al freddo e al gelo stavo morendo allora ho tirato giù gli alberi e mi sono scaldato ho mangiato le bacche e mi sono salvato e poi ho preso l'aereo e sono andato via ho capito scusatemi vengo abbandonato grazie guizzi per la sub ho freddato ogni volta possibile maledetto ma eh io ringrazio tutti per aver partecipato a questa partita è stato molto divertente e ho vinto ho vinto buonanotte buonanotte ho vinto non c'è nulla che voi possiate dire o fare per per annullare la mia vittoria ho vinto allora vi ricordo che domani mattina iniziamo l'assassino finalmente che è il day on minchia c'ho sto prurito qua incredibile domani sera ci sarà una live un po' particolare perché c'è la apple però non faremo lo scambio con i termos adesso devo ancora un attimino capire cosa si farà domani sera seguiamo la apple e poi vediamo vi informo strada facendo promesso vinto lo sport streamer life domani sera domani sera streamer life gratta e vinca schifoso ah ma sei pazza che paura schifoso non ho mai usato mettimi in carica la tazza no come no schifoso non si fa così vergogna quindi buonasera a tutti buonanotte grazie a tutti i partecipanti mi sono veramente divertito tanto a vincere questa partita è stato bellissimo bellissimo grazie belli grazie ciao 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 ciao